Viene il Signore, il re della gloria, Alleluia, Alleluia. Viene a illuminare il migliore del retenere, Alleluia, Alleluia. Viene il Signore, il re della gloria, Alleluia, Alleluia. Viene il Signore, il re della gloria, Alleluia, Alleluia. Viene a illuminare il Signore, il re della gloria, Alleluia. Viene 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 il Signore, gli del Signore, Alleluia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.